1, 2, 3 A la felicità A la felicità A la felicità A la felicità A voi, a voi di vola, prego di vola Ciao Simo Quando mi ha contattato Alessia per dirmi di questa sorpresa Ho pensato che è un fan club splendido Allora approfitto anche io qui per farti gli auguri Con tutto il cuore e con tutto il bene che ho dentro E tu lo sai che è tantissimo Buon compleanno Quest'anno ti evito la canzone Tanti auguri Simo Un abbraccio grande grande e un bacione Ciao Simona, volevo farti gli auguri di compleanno Ciao Ciao amica mia Non potevo mancare io in un momento così importante Ho fatto fatica, ma per te questo è l'altro E quindi è così difficile trovare la formula giusta Per raccontarti così in pochi secondi quello che realmente sei per me La cosa che ti posso dire è che ti voglio un gran bene E che sono veramente felice che tu faccia parte della mia vita Non soltanto nella vita di tutti i giorni ma anche nella mia vita musicale Tu mi hai insegnato un sacco di cose perché tu sei la regina La regina della musica e quindi mi hai insegnato l'eleganza Mi hai insegnato il trasporto Ti stimo come donna, come amica, come artista e anche come madre Anita è veramente fortunata Io tutto quello che sento e che provo già lo sai perché tante volte mi sono cimentata in messaggi profondi Ti dico soltanto che ti voglio un gran bene e ti auguro veramente un felice compleanno Tanti auguri amica mia Ti bacio forte il cuore Tanti auguri Anch'io in questa meravigliosa banda di tuoi fans Un buon compleanno Simona Ciao Simona Spero che ti ricordi di me Ci siamo conosciuti tre anni fa a Umbria Jazz Prima di al concerto nel Tempio della Musica Volevo augurarti un buon compleanno di vero cuore Chiss Emilio Eccomi Ci sono anch'io Auguri Simo Auguri di cuore e buon compleanno Spero di riabbracciarti da viva In forma tridimensionale Quanto prima, anzi subito Ma ti mando un bacione Ti dico che ti voglio bene Sempre ti seguo con grandissimo affetto, partecipazione E tutto quello che ci vuoi dentro Questo è un compleanno speciale per te Il primo da mamma Sarà ancora più meraviglioso E se stanotte hai intenzione di fare bagordi Strenarti come una pazza Ubriacarti Farti ciuffetti in testa E poi pentirti domani mattina Ti do un consiglio amica mia Di cuore Dormi fino al pomeriggio Auguri Tanti auguri Simono Buon compleanno Di cuore sinceramente D'altro le rosse Speriamo che vada bene questo video È la prima volta che lo faccio Ciao A presto E speriamo di andare al sistema a vederlo Ciao Ciao Simona Tu per me sei quella persona che ormai fa parte da tre anni Della mia vita E riesci a farmi piangere Dalla emozione A farmi sorridere sempre E a darmi forza nonostante tutto Sei l'unica che mi trasmette emozioni quando canta E riesci a farmi davvero arrivare i brividi ovunque E mi dai dei valori attraverso la tua musica Sei una persona davvero fantastica Generosa Umile Simpatica Bella Insomma straordinaria Ti auguro che tu possa essere sempre felice Ti auguro il meglio E buon compleanno Un bacio grande Per spiegarvi cosa penso di Simona Ominari L'unica cosa che mi viene in mente È che se un giorno le mie figlie avessero Lo stesso approccio ad affrontare i propri sogni Le proprie passioni Con la stessa determinazione Ma con la stessa voglia di raggiungere Il proprio sogno Con le proprie gambe Le proprie forze Senza rincorrere a scorciatoi Inutili Mi piacerebbe proprio che prendessero Come ispirazione Quello che è Simona Perché Simona È una donna determinata È molto autocritica Con se stessa Per il proprio lavoro Ma poi ha un rispetto Per le cose E per le persone A prescindere dal ruolo Dell'importanza Che ogni volta Nonostante i nostri 15-16 anni Che ci conosciamo Mi sorprende Tanti auguri di cuore Sei una persona Speciale Veramente Sei unica Sei fantastica Nel tuo genere Nella tua musica E cantare insieme a te A Squarciagola Quest'estate Ad Ostuni Per me è stato fantastico Mi ha fatto sentire anche fiera Fiera di seguire una cantante Con una voce Straordinaria Continuo così Buon compleanno Simona Simona Pazzesco Ciao sono Nicola E ti parlo da Forlì Volevo farti un saluto Simona E dirti che Apprezzo il tuo lavoro Dai tempi Dell'album tua Dove ti ho Accidentalmente Conosciuta Diciamo Sono contento di essere Incampato in una Delle tua canzoni E tuttora Soprattutto Ultimamente Con l'uscita Del tuo Ultimo album Riesco a trovare Comunque In ogni Momento della giornata La canzone La traccia Azzeccata Diciamo Dalla mattina Presto Durante il viaggio Per andare a lavoro Oppure la sera Prima di andare a letto Comunque Riesco sempre a trovare La canzone adatta E niente Faccio questo video Solamente per Farti gli auguri E Buon compleanno Simona Ciao ciao Tanti auguri A te Tanti auguri A te Tanti auguri Simona Tanti auguri Non te lo aspettavi Aguri Simo Un bacio a te la piccola Anita E spero di vederti presto Ancora auguri Auguri Ciao Simo Ciao Simo Non potevo mancare anch'io A questo bellissimo regalo Che abbiamo deciso di farti Insieme a tutto il fan club E i mulinarini Volevo semplicemente dirti Che sono felicissimo E contentissimo Di averti conosciuto E che non vedo l'ora Di rivederti Al Blue Note Tanti auguri Quanta strada Si è fatta finora Beh Speriamo di farne ancora Tantissima assieme Auguri Speriamo di farne ancora Ero convinta Sarei riuscita A cambiarti un po' Ero sicura E non mi avresti detto di no Ti volevo in una vita Che non era tua Io dicevo Chiamo Dua medici di patogia Auguri Simona Ciao Simona Aspetta La ricorrenza Qual era? Ah sì Auguri Simona Ho pensato molto a cosa dirti Per Essere sicura Che tu capissi Veramente Perché sei tanto importante Per noi Mi è venuta in mente Una parola sola Grazie Grazie perché S I M O N A S Perché sei semplice E perché sei umilissima Ed è bellissimo questo I Perché sei incredibilmente Bella M Perché sei musicalmente Super dotata E di questo Non serve nemmeno Spiegarlo O Perché sei il nostro orgoglio italiano N E del mondo Sei veramente Incredibile N Nuova Dolce Mammina E questo Non si può dire niente A Perché sei una grande amica Amica perché nonostante Sia una semplice Almin O dei semplici fan Delle semplici persone Che vengono dal tuo concerto Tu hai sempre una parola Per noi E sei sempre molto disponibile E molto simpatica Io soprattutto Ti dico grazie Per quello che mi scrivi Perché quando ci sentiamo Mi sembra veramente Di parlare Con l'amica Della casa accanto La mia vita Contessa e colorata E per questo Semplicemente Ti ringrazio Dal più profondo del cuore Buon compleanno Simona Ciao Simona Volevo dirti Che sei diventata importante Per aver risvegliato in me La voglia di riascoltare Musica Che avevo quasi dimenticato Dal Saremo 2013 Appena ti ho visto Ho detto Speriamo che sia brava Per quanto è bella E così è stato Prendi Questo genere musicale Con la tua splendida voce E nuove sonorità Fresca E giovane Ci siamo già Incontrati Due volte A Porte di Roma E a Montecelio La foto sta sull'altro telefono Quindi Spero di incontrarti A Sistina E guarda dire Che dovrò comprarmi Un altro telefono Comunque Ti ringrazio Di tutto Il tuo sorriso La tua splendida voce E volevo Farti Tanti auguri Buon compleanno Simona Ciao Sono in un posto pazzesco Ma non è mica questo il giorno Previo perché le cose più belle Siano per te Sei un'anima meravigliosa Amore Solo il meglio Buon compleanno Simona Voce cristallina Sorriso disarmante Bellezza mozzafiato Buon compleanno La felicità Simona E ascoltare le tue canzoni Una grande mamma Una grande cantante Auguri Buon compleanno Simona Ciao Simona Io sono Marco Lei è Laura Veniamo da Tevoli E vogliamo ringraziarti Per averci fatto riscoprire La bellezza della musica swing Con la tua fantastica voce E vogliamo anche augurarti Buon compleanno Simona Io sono pronto Per andermi a mettere in prima fila Per il prossimo concerto Che deve essere divertentissimo E comunque Buon compleanno Simona Sono Carlo Da Galatina E ti seguo fin dal 2009 Dal tuo esorto Il Festival di Serena E ho avuto la fortuna E il piacere di conoscerti Quando sei venuta qui A cantare Un anno fa Circa un anno fa Questi sono i miei auguri Per te Tanti auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri Simona Tanti auguri a te Buon compleanno Buon compleanno Auguri a te Buon compleanno Auguri auguri a te Auguri auguri a te Buon compleanno auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri a Simona Tanti auguri a te Un abbraccio a te Un abbraccio a te Un abbraccio a te Anita e Gianluca Con tutto il cuore Ciao Ciao anche il gruppo Il fan club Di Simona Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Grazie a tutti. Grazie a tutti.